i provenzano dj summer live qui di nuovo all'acqua parca conte sommatino in sicilia solo su m2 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 musica lottata tutti tutti insieme vai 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 con le mani calore calore out of my summer live out of my out of my it's incredible provenzano dj come queste donne questi bambini questi ragazzi queste signore riescano ad urlare non mi stancherò mai di dirlo mamma ti voglio mamma ti voglio mamma ti voglio come è il tempo come è il tempo dobbiamo essere coordinati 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 e poi ma voi siete dura chel siete dura chel siete dura chel siete dura chel i piedi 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 in giro in giro in giro in giro in giro provenzano ma sei veramente matta tu eh perché solo tu fai in modo che la Sicilia urli così ma coloro che sono a casa dobbiamo farvi capire cosa succede qui quest'oggi e per altri giorni fino a domenica trenta Sicilia fatevi sentire in tutta Italia palme palme acque sole tanti tantissimi costumi da bagno tante fanciulle tanti bravi ragazzi eh sono tutti tedeschi qui vero? anzi scusate no no sono tutti americani qua vero? giapponesi australiani sono italiani di dove? dalla Lombardia Puglia Sardegna Emilia Romagna ma per caso siete? dalla Sicilia Atenzione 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 Tanti auguri a me tanti auguri a me guardate che devo spegnere le candeline Atenzione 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 Vi volete gli adesivi per i cellulari? Gli adesivi per i cellulari? Avete un adesivo così grande per il cellulare, no? Gli adesivi di M2O per i cellulari, eccoli! Vi volete? Sono voi, sono voi, sono voi! Allora ragazzi! Oggi è un giorno speciale, perché tanti anni fa, esattamente 32, questo ragazzo scatenato nasceva a Santo Domingo. Allora ragazzi facciamo un augurio, gli auguri ad Edward! Cattiamo gli auguri, dai ragazzi! Aguri, dai ragazzi! Tanti auguri! Aguri, Edward! Non ci credo! Non ci posso credere! Grazie! Grazie Sicilia! C'è la torta di M2O, grazie Sicilia! C'è la torta! Provenzano, sei veramente fuori di testa scusa! Non ci posso credere! La mia torta di compleanno! Vai! Su le mani! Insieme al coro, vai! Con le mani insieme al coro! Visto che siete anche voi fuori di testa! Vi faccio vedere com'è, vai! Guardate me, guardate me! Attenzione! Visto che siete anche voi! Le mani a tempo! Veloce, veloce, veloce! Le mani! Veloce, veloce! Tempo! Mani! Tempo, tempo! Mani, mani! Tempo, tempo! Vai! Sicilia, Sicilia! Caliente, caliente! Comprovenzano, viste! House of Wine! In Summerline! Oh mio Dio, vai! Camera, camera! Hey! Hey! Oh mio Dio, vai! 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 Com'è il coro? Il coro com'è? Insieme alle mani, insieme alle mani ma il coro! Tutti, tutti, vai, vai, insieme alle mani, insieme alle mani! Insieme alle mani, insieme alle mani, insieme alle mani! Insieme alle mani, insieme alle mani, insieme alle mani! Sicilia 3, 2, 1 non potete capire cosa c'è qui le mani al cielo vediamo quanti no no fermi voi tedeschi o americani fermi voi siete tedeschi vi vedo io siete australiani o giapponesi e tanto si assomigliano tra di loro ma secondo voi siete italiani? e allora vorrei sentire l'urlo di chi è veramente orgoglioso di essere italiano ma soprattutto se dico Sicilia cosa succede? eh ma io sento più le donne donne 1, 2 al mio 3 l'urlo 3 invece gli uomini 1, 2 al mio 3 uomini 3 e questa è la marcia di Provenzano DJ con Out of Mind Summer Live qui dal vivo all'acqua parche Conte Sommatino in Sicilia sei veramente fuori di testa Provenzano eh? basta la vista la vista la vista la torta M2O mi hai fatto fare non ci credo 3, 2, 1 andiamo lo volete? 1 2 sono degli squali Provenzano guardali chi è che l'ha preso? chi è che l'ha preso? è andato subito guardalo ciao allora ragazzi ve lo dico una S è un'altra S Volevamo ricordare dove sarà Provenzano DJ questa sera Indovinate All'acqua Parca Conte Sempre di son mattino Che si trasformerà questa sera In un'enorme discoteca E mi hanno appena comunicato Che per le donne l'ingresso è omaggio Quindi lui non paga Io non mi sento Non mi sento uguale Sicilia Una storia E la ricetta è una parola sola E la tua più fascinante storia Una La tua storia Questo silenzio Non vale neanche una parola E una sola E quindi Dimentica perché Tutto il resto andrà da sé Dimentica perché Dimentica Questo silenzio Non vale neanche una parola E una sola E quindi Dimentica perché Tutto il resto andrà da sé Dimentica perché Voi dimenticate? Dimenticate voi Dimenticate? Dimenticate per cazzo di essere siciliani? Non ho capito? Dimentica perché ragazzi io ho in mano scusate se ve lo dico in diretta nazionale io ho in mano due grammi due grammi di una sostanza estrumete paciente ed è una sostanza composta di M2 musica allo Stato di chi è? a chi appartengono questi due grammi di musica allo Stato purissimo purissima M2 musica allo Stato musica M1 Grazie a tutti. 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 Le mani, le mani, le mani! Grazie a tutti. E quello vogliamo fare il corretto che fa? Eeeh! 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 Ma siete stanchi, ragazzi? Eeeh! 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 di nuovo tutti insieme! e... Eeeh! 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 Per tutti coloro che fanno le cose brutte, sbagliate e del male a bambini, anziani, donne e altri uomini, il bene, il bene, il bene, soprattutto l'amore è la cosa più bella di tutto il mondo, vero Sicilia, sulle mani! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, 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 sì! Grazie a tutti Comunicazioni di servizio ragazzi, attenzione Chi è che ha parcheggiato una compilation di colore giallo Targata M2 Musica allo stato Come on y'all Come on! Attenzione, attenzione Chi ha parcheggiato una compilation gialla Targata M2 Musica allo stato Comunicazioni di servizio Chi ha parcheggiato una maglia nera Targata M2 M2 Musica allo stato E dovete mettere tutti insieme qui vicini vicini alla console A bordo piscina Niente parecchie Dobbiamo fare un saluto da M2O Per tutti coloro che sono a casa A lavoro, in vacanza Che non possono andare via Tutti insieme dobbiamo mandare un saluto A tutti coloro che ci ascoltano In maniera particolare A quelli del forum M2O Provenzano DJ Ciao Italia I due grammi di chi sono? E le mani, le mani Si sentono le mani Si sentono le mani Si sentono le mani Si sentono le mani No Grazie a tutti. Grazie a tutti. Come? Ma non hai più voce, tu? Come? Anche tu non hai più voce? Dici che c'è la voce da dire M2! Musica allo Stato! E dice il console Provenzano di... Musica allo Stato! Sto per lanciare tra voi un pezzo di M2! Su le mani, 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 uno, due, tre... Di chi è? Il portachiave di M2O di chi è? Secondo me appartiene a chi urla di più! E come facciamo a trovarlo? Siamo moltiplicati, vedete? Sono diventati due! E adesso sono diventati tre! Anche questi volete? Gli adesivi di M2O e Rotterdam? Li volete? Vediamo cosa si può fare! Provenzano che facciamo? Li regaliamo? No! Ha detto sì! Ha detto sì, Sicilia! Sulle mani, sulle mani, sulle mani! Vai a tempo, a tempo! Vai a tempo, a tempo, a tempo, a tempo! Scusa, prima mi sono sbagliato visto che questo è il programma di Out of Mind Summer Live questi non sono più portachiavi sono orecchini orecchini da donna, lo vedete? gli orecchini da donna di M2O chi vuole il cappellino di Provenzano DJ? già l'hai regalato a qualcuno è certo chi vuole il cellulare di nostro amico qua? Provenzano lo vuole lanciare è veramente fuori di testa anche voi siete fuori di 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 tutti i fatti come lui fatti fuori di e per oggi ragazzi siamo arrivati alla fine ok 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 ma il flusso ragazzi si ferma qui è Out of Mind Summer Live e torna tra qualche minuto dopo la pubblicità eccoci tornati sempre qui all'appuntamento con Provenzano DJ Out of Mind Summer Live in diretta in diretta nazionale dall'acqua parca Conte Sommatino in Sicilia di nuovo ciao Italia Sentite qui sentite qui sentite qui Out of Mind Summer Live su Juvenuto abilanzo Il popolo dai fuori di testa E la ditta si allarga di più, di più, di più Matrimoni, cresimi, battesimi, serenate, Provenzano DJ A chiamata telefonica lo 000 se lo trovi A domicilio, automonito con la lambretta, vai! A domicilio, automonito con la tua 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 Sempre, sempre Dove sono le mani? Le mani! Le mani! Ho capito tutto! Sentilo, sentilo come suona, è contentissimo lui! Lo vedi? Lo sanno tutti che sei fuori di testa Altro che Out of Mind Summer Live Senti, scusa Provenzano, ma perché avevi detto che io sono di Santo Domingo? Io sono svedese! Ricordatelo bene, sono biondo con gli occhi azzurri! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Ciao! Grazie a tutti! Ciao! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E a casa da tutte le parti ascoltando M2O, vi diamo appuntamento domani sempre qui con Out of Mind in Provenzano DJ in Summer Live all'Acquapark Conte di Giomattino in Sicilia. A domani, ciao Italia! Grazie a tutti.